Barchi fioriti, diamanti tra di lucidi sull'erba, i boccioli tinti di miglia e colori iniziano lentamente a sbocciare, nuvole soffici, candide, allegre, cielo turchese, alberi maestosi sospendono nell'aria chiome giganti verde e smeraldo, dice una bimba. Cara signorina primavera, oggi sei davvero fiorita, i bambini giocano allegri sotto la quercia, albero maestosi.